Buongiorno e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Sarà la più importante operazione antimafia degli ultimi 50 anni. Il ministro Salvini, big sponsor del ponte sullo Stretto, difende a Messina la realizzazione dell'infrastruttura. Protestano gli ambientalisti. Sequestrati 3 traghetti della Caronte Tourist impiegati per i collegamenti con le isole minori. Non sarebbero a norma per il trasporto di viaggiatori a mobilità ridotta. Il presidente della società, Vincenzo Franza, tra i 4 indagati. Il sindaco di Catania, Enrico Trantino, prova ad accelerare sulla formazione della giunta, ma deve fronteggiare le logiche di partito. Per sciogliere i nodi potrebbe chiedere agli assessori di dimettersi da consiglieri comunali. L'attesa infinita di una casa a Catania, 6.000 famiglie sono in graduatoria da anni per un alloggio popolare. Oggi la manifestazione del Sunia alle Torri di Librino, rimaste incompiute. Caro spiaggia, ma non troppo, in aumento anche quest'anno i costi dei servizi balneari, ma la Sicilia resta sotto la media nazionale. In attesa del bel tempo a Catania si lavora per attivare solarium e servizi. Giovedì aprirà la spiaggia numero 3 della Playa. Calcio, domani il presidente Pelligra a Catania per dare impulso alle scelte della prossima stagione, dall'allenatore alla sede del ritiro. Intanto, sotto il profilo strettamente tecnico, emergono le prime certezze. Si ripartirà dalla difesa. Buongiorno e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Partiamo dal ministro Salvini, oggi a Messina per tenere a battesimo la rinascita della società Stretto di Messina. Chiarisce tutti gli aspetti legati alla realizzazione del ponte, che definisce la più importante operazione antimafia degli ultimi 50 anni. Non sono mancate le proteste degli ambientalisti. Sentiamo Roberta Lunghi. Oggi è una giornata importante perché nascerà la società Stretto di Messina, che avrà l'onore di portare a termine quella che sarà l'opera più green di questo secolo. È giunto anche il ministro Matteo Salvini all'interno della stiva della nave più importante della flotta di Caronte Tourist, la Elio, ormeggiata alla rada San Francesco a Messina, scelta come luogo per il convegno Il Ponte sullo Stretto, infrastrutture e trasporti per unire l'Italia, organizzato dalla CISL e dalle federazioni Filca e FIT. Per Salvini l'obiettivo è unire, con le relative importanti conseguenze. Il ponte unirà finalmente l'Italia dopo 50 anni di chiacchiere, di tempo e di soldi spesi, creerà 100.000 posti di lavoro, ripulirà l'ambiente, il mare, l'aria e sarà un'opportunità per le imprese di tutta Italia. Il ministro siede con i presidenti delle regioni Sicilia e Calabria e Renato Schifani ribadisce la grande importanza che il paese diventi quello del sì e non del no, perché con i no non si cresce. Ma le perplessità sulla realizzazione alimentano il dibattito e a chi chiede al ministro perché adesso questo sì diventerà realtà dopo 50 anni di discorsi risponde. 50 anni fa magari non c'erano tutte le condizioni necessarie, oggi sì, oggi noi stiamo spendendo 20 miliardi in Sicilia e in Calabria per potenziare le strade, le autostrade e le ferrovie. Noi stiamo intervenendo sulla Palermo-Catania-Messina e sulla Salerno-Reggio Calabria, quindi il ponte è un anello di congiunzione. Costerà al massimo 13 miliardi e mezzo di euro, come indicato nel DEF, conto, sottolinea Salvini, meno della metà di quanto gli italiani hanno pagato il reddito di cittadinanza. E agli ambientalisti che hanno inscenato una protesta all'esterno, Salvini replica così. Se chi contesta dice che non si creerà lavoro, falso. Se chi contesta dice che non si aiuterà l'ambiente, falso. Se poi la contestazione è perché gli uccellini non potranno migrare tranquillamente, l'uccellino non è scemo, se c'è di fronte un ponte migra o più in su o più in giù. Immancabile il riferimento al genio italiano, all'unicità dell'opera che potrà anche divenire fonte di attrattiva turistica, ma che in primis fornisce il lavoro, vero deterrente contro le organizzazioni criminali. Il ponte sarà la più grande operazione antimafia di questi 50 anni, perché laddove c'è lavoro, laddove c'è speranza, laddove c'è fiducia, soprattutto per i giovani, la mafia e l''ndrangheta non attecchiscono. La Guardia di Finanza ha sequestrato 3 traghetti della Caronte Tourist impiegati nei collegamenti con le isole Eole e con Ustica. Le navi non sarebbero in regola con la legge sulle barriere architettoniche. Tra gli indagati anche il presidente della società, Vincenzo Franza. Sentiamo Manlio Viola.
Scatta il sequestro per 3 traghetti e fondi per 29 milioni di euro a carico della Caronte Tourist, la compagnia di navigazione che collega Milazzo alle isole Eolie, Palermo a Ustica. Sotto sequestro sono finiti i traghetti Elga, che viaggia sulla linea verso Ustica, Bridge, che fa rotta per le Eolie, e Ulisse, che nei mesi scorsi era stato impiegato sulla linea Palermo-Ustica e poi per il trasporto di merci. I finanzieri del nucleo di polizia economica finanziaria di Palermo hanno eseguito il sequestro disposto dal GIP di Messina. Secondo le indagini, le navi non sarebbero attrezzate per trasportare viaggiatori con mobilità ridotta, disabili, anziani, donne e uomini con passeggini al seguito. Cosa diversa da quella attestata dalla società nei documenti con i quali ha preso parte al bando regionale per i collegamenti con le isole minori, vincendolo la stessa gara aggiudicata nel 2016 e ancora oggi operativa in regime di proroga. Oltre alle società sono indagate per frode nelle pubbliche forniture 4 persone: Vincenzo Franza, 59 anni, presidente del consiglio di amministrazione, e i consiglieri e amministratori delegati Luigi Genchi, 59 anni, Sergio La Cava, 60, Edmondo Bonanno, 51. Alla Cava vengono contestate anche la truffa aggravata per il conseguimento di erogazioni pubbliche e la falsità ideologica. Si tratta del prosieguo di un'altra inchiesta denominata Alto Mare, risalente al 2020. Allora i finanzieri sequestrarono i traghetti Pace, Caronte e Ulisse e 3 milioni e mezzo. Allora come oggi il problema erano e restano le barriere architettoniche a bordo. Torniamo a Catania, dove il neosindaco Enrico Trantino vorrebbe accelerare sulla giunta, ma è complicato mettere d'accordo tutti i partiti della coalizione di centrodestra. La sintesi sembra ancora lontana. Luca Ciliberti. Catania, il sindaco Trantino corre e chiede ai partiti di fare presto per poter definire e formalizzare la giunta in settimana, ma tutto langue, perché mancano i presupposti per trovare una quadra. Trantino vorrebbe formalizzare immediatamente almeno la metà della sua squadra, ma tra i 5 nomi indicati inizialmente dalle forze politiche di centrodestra che lo sostengono c'è da risolvere il nodo Forza Italia. Marcello Caruso, messo inizialmente per prendere tempo, dovrà essere sostituito. L'area Schifani vorrebbe Salvo Tomarchio, vicino al deputato regionale D'Agostino e primo dei non eletti alle ultime regionali, ma si scontra con la componente di Marco Falcone, che di fatto ha eletto tutti i consiglieri comunali tra gli azzurri. Sembra certo il nome di Petralia, poi incertezza su tutto il resto. Confermati gli uscenti Alessandro Porto tra gli autonomisti, che adesso chiedono anche un tavolo di maggioranza per discutere le deleghe ed eventualmente solo dopo indicare il loro secondo nome, e Sergio Parisi di Fratelli d'Italia. Tra i patrioti la partita è accesa. Ieri il sindaco Trantino ha chiesto al suo partito e agli alleati di poter indicare un nome di sua fiducia in uno degli assessorati più delicati, quasi certamente all'economia. Se questa richiesta venisse accolta, resterebbe solo un posto utile per almeno 3 aspiranti assessori, tutti uscenti: Viviana Lombardo, Luca San Giorgio e Andrea Barresi. La Democrazia Cristiana designerà l'avvocato Giuseppe Marletta, già nella giunta Stancanelli. Andrea Guzzardi, designato in prima battuta, e Giuseppe Gelsomino dovrebbero essere i 2 nomi scelti dalla Lega. Per la presidenza del Consiglio Comunale ci sarebbe l'uscente Sebastiano Anastasi degli autonomisti di Grande Catania. Per risolvere i conflitti generati dalle pulsioni degli aspiranti componenti della giunta, il sindaco Trantino, di concerto con i partiti, potrebbe giocarsi una carta dirimente: chiedere ai futuri assessori le dimissioni da consigliere comunale, una scelta che consentirebbe di liberare posti e far scorrere le liste. E su questo ultimo punto si discuterà nelle prossime ore. Intanto Trantino in queste ore si è insediato a Palazzo Minoriti come sindaco della città metropolitana. Presunta truffa da oltre 150.000 euro è stata scoperta dalla Guardia di Finanza di Ragusa. Una badante avrebbe incassato per 10 anni la pensione dell'anziana che aveva assistito, deceduta nel maggio del 2012. La badante avrebbe eseguito periodici prelievi sul conto della defunta, approfittando della mancata trascrizione del certificato di morte da parte dell'INPS, pare per un guasto al sistema informatico. Parliamo adesso degli alloggi di edilizia popolare, che resta un'eterna incompiuta. A parte la mobilitazione nazionale delle SUNI e il sindacato degli inquilini a Catania, la prima tappa davanti alle torri di Librino, edificate 20 anni fa e mai completate. Per noi c'era Giusy Lazzara. A maggio hai fatto 24 anni che ho fatto richiesta di alloggio, e da che ero 129esima gradatoria sono arrivata a 188, poi a 388, via dicendo. Non rientro neanche in questi 2 torri, mi stanno dicendo. Una richiesta, un alloggio anche piccolo, ma non dà nessuna speranza. Mi dicono fra 20 anni così andrà a finire, e non è neanche giusto far stare 4 persone in una stanza in questo modo, perché mia mamma ha solo 2 vani e la cucina. Sono 6.000 le famiglie
famiglie nelle graduatorie per una casa popolare a Catania, ma si stimano che sono almeno 15.000 le persone senza un alloggio. Pesano anche gli sfratti incolpevoli di chi è in difficoltà economica per sostenere un affitto. L'attesa così si allunga, nel frattempo si cercano sistemazioni in appartamenti spesso fatiscenti. Non è buono anche per i bambini stessi, giustamente non è che è una casa, io gli ho dato un tetto ma purtroppo abbiamo trovato questo perché quello che c'è in giro non è che ci sono case che sono bene, però giustamente vogliamo una casa che ci sono case chiuse, distrutte e magari ne possiamo approfittare noi che abbiamo dei bambini e gli diamo una sistemazione come si deve. Edilizia pubblica eterna incompiuta, parte così la mobilitazione nazionale del Sunia, il sindacato degli inquilini, che oggi fa tappa a Librino, davanti a una delle 2 torri edificate più di 20 anni fa e mai completate, vandalizzate nel tempo. Queste 2 torri potrebbero realizzare il sogno di 144 famiglie, perché ognuna di loro ha un numero di 72 alloggi, ma non ci sono solo questi, ci sono altre 2 palazzine di 32 appartamenti ciascuno che il Comune dovrebbe realizzare attraverso un finanziamento, il PINQUA, legato al PNRR, nel quartiere sempre Librino al Viale Moncata. Di queste 2 palazzine purtroppo non siamo riusciti ad avere notizie in merito all'inizio dei lavori. In Sicilia non esiste una legge per l'edilizia pubblica, si fa riferimento a quella normativa nazionale ormai superata. In quartieri come Librino vanno completate le incompiute, ovviamente, motivo per cui siamo qua, ma vanno realizzati i servizi, mentre l'edilizia pubblica e sociale va realizzata in altri luoghi, utilizzando i grandi contenitori pubblici abbandonati. 23 persone sono state denunciate a Marsala perché, avendo fissato falsamente la propria residenza presso via della Casa Comunale, indirizzo riconosciuto a chi è senza fissa dimora, percepivano illegalmente il reddito di cittadinanza. L'operazione Ghost House ha fatto luce su una truffa da 110.000 euro. Alcuni dei denunciati, per esempio, risiedevano in altri luoghi, altri vivevano con persone con redditi elevati e c'erano anche coppie di coniugi che, pur essendo conviventi, utilizzavano residenza anagrafiche differenti per usufruire di un doppio beneficio. Parte da Palermo la raccolta firme di CGIL e UIL contro l'autonomia differenziata. I 2 sindacati chiedono al presidente della regione Schifani di ritirare la firma sull'accordo. Ci spiega perché Manlio Viola. L'autonomia differenziata abbasserà l'asticella dei diritti fondamentali nelle regioni più deboli del paese, a partire dalla Sicilia. Si avranno ripercussioni negative sulla sanità, sulla scuola, sulla mobilità, su quei settori insomma che necessitano di interventi di perequazione, di investimenti, cioè da parte dello Stato per equilibrarli rispetto al resto del paese. E quanto sostengono CGIL e UIL in Sicilia, che hanno dato il via oggi a una raccolta di firme per chiedere al presidente della regione di ritirare l'appoggio della Sicilia al progetto del governo Meloni. Noi chiediamo che a partire dalla Sicilia, a partire dal governo della regione, si assuma un'iniziativa politica per dire no all'autonomia differenziata, ma per rivendicare quelle risorse che sono importanti per dare una risposta innanzitutto a un sistema sanitario che oggi è al collasso. I segretari di CGIL e UIL ricordano le autorevoli critiche al provvedimento da parte di sindaci e regioni del Mezzogiorno, del GIMBE, di Banca Italia. Scendiamo in piazza, insieme UIL e CGIL avviano questa grande petizione, questa grande raccolta di firme per dire no all'autonomia differenziata, per dire no a questo progetto scellerato che rischia di spaccare in 2 l'Italia. Noi avremo un paese dove il nord sarà sempre più ricco e il sud sarà sempre più povero. I 2 sindacati hanno scelto emblematicamente l'ospedale civico di Palermo per allestire la prima postazione. La raccolta di firme proseguirà nei prossimi giorni in tutta la Sicilia, nelle sedi sindacali e nelle piazze. Sarà una raccolta di firme capillare perché noi vogliamo dimostrare con i fatti che la Sicilia dice no, dirà no a questo progetto. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo subito dopo. Ed eccoci alla seconda parte del nostro telegiornale. Si avvicina l'estate. Secondo l'Osservatorio Turismo di Federconsumatori, i prezzi dei servizi in spiaggia aumentano anche quest'anno, ma la Sicilia resta la meno cara. Emanuela Corsi.
Caro spiagge, ma non troppo. I prezzi dell'estate 2023 crescono in media dell'11% rispetto allo scorso anno in tutto il paese. La Sicilia però resta ancora un posto relativamente economico dove trascorrere le vacanze. L'isola, pur essendo una delle mete più gettonate, è anche uno dei luoghi dove gli abbonamenti e i singoli servizi in spiaggia costano di meno. Se andiamo a vedere i prezzi degli stabilimenti del palermitano, del catanese e del trapanese, come rilevato da Federconsumatori, la Sicilia è per la maggior parte dei servizi più economica del 30-60% rispetto alle altre regioni d'Italia. Come vediamo, ad esempio, per un ombrellone si spendono in media 6 euro, un abbonamento giornaliero costa 23. Se vogliamo affittare ombrellone e sdraio per un mese, la cifra ruota attorno ai 380 euro, mentre per l'intera stagione si spende poco meno di 1.000 euro. Cifre importanti, ma nulla in confronto ad una regione concorrente come la Puglia, dove solo per l'ombrellone si spendono in media 17 euro, per un abbonamento stagionale più di 3.000 euro. Devo dire che fino ad oggi i balneari si sono comportati in modo corretto ed è anche giusto riconoscerlo. Naturalmente ci aspettiamo che questa correttezza continui per tutto il periodo estivo. Se i prezzi dei lidi in Sicilia resistono agli aumenti, discorso diverso invece per il caro voli che affligge la regione soprattutto nei periodi di vacanza. Abbiamo monitorato l'andamento del prezzo dei voli, lo continueremo a fare, lo faremo anche quest'estate, ma ci aspettiamo, visto che non ci sono stati grandi cambiamenti finora, che si intervenga seriamente aumentando il numero dei voli e consentendo l'abbattimento del costo dei biglietti. Per quanto riguarda le spiagge, secondo Federconsumatori la media nazionale per un ombrellone è di 12,70 euro. Per una sdraio e lettino i costi sono di circa 8 e 11 euro. Gli abbonamenti giornalieri si aggirano attorno ai 32 euro, mentre gli affitti stagionali sono oltre i 2.100 euro. E a Catania in particolare la stagione balneare è in stand-by a causa del prolungato maltempo. Giovedì però si inaugura la spiaggia numero 3 della Playa con Tonino De Mana. Andiamo a vedere come stanno andando avanti i lavori. L'area ristoro della spiaggia libera numero 3 è ancora in fase di ultimazione, probabilmente aprirà giovedì, ma la copertura sopra la mia testa serve più a ripararsi dall'acqua che dal sole. Umore grigio come il cielo per gli amanti della tintarella che dovranno ancora attendere qualche giorno per potersi godere un po' di sole di questa primavera dalle sembianze autunnali. Niente paura, il cattivo tempo sembra avere le ore contate. Giovedì si apre la spiaggia libera numero 3, la prima ad essere consegnata alla collettività. Sabbia spianata e pulita, servizi quasi ultimati, restano soltanto le rifiniture con gli operai che anche oggi sono stati fermati dal maltempo. Nessun taglio del nastro o inaugurazione in pompa magna fa sapere la società Stella Polare che gestisce le spiagge libere comunali e i solarium. C'è solo voglia di recuperare il terreno perduto ed avviare la stagione balneare. Spiaggia libera numero 3 pronta fra 48 ore, poi toccherà la numero 2 che aprirà i battenti all'inizio della prossima settimana. Nel frattempo è stato ripulito l'ampio parcheggio che il mese scorso era ridotto ad una discarica a cielo aperto. In mezzo è prevista l'apertura del solarium di Piazza Europa. In questo caso, lo vedete dalle immagini, la piattaforma in legno è stata ultimata, anche se bisognerà lavorare sugli accessi al mare con la scogliera di Catania che mostra i segni delle recenti mareggiate. Analogo discorso per il solarium di San Giovanni di Cudi, destinato ad aprire a metà settimana, anche se qualcuno lo ha già utilizzato e testato in quei rari giorni in cui il sole ha baciato Catania. Già il sole grande assente, così questo turista svizzero è costretto a rivedere il suo programma giornaliero. Aspettavamo sole, caldo sole, e adesso un po' piove. Niente mare, cosa farà oggi? Oggi andiamo in città per guardare il monastero, il castello. Dopo vediamo. La nostra breve intervista viene interrotta dal passaggio dell'autobus in transito sul viale Kennedy e allora si sale a bordo, destinazione centro. Per oggi niente tintarella ma un tuffo nel barocco catanese.
Dopo l'elezione di Gaetano De Luca a Taormina si accende il dibattito sull'utilizzo del teatro antico, il sindaco contro i privati che non lasciano nulla nelle casse comunali, ma gli organizzatori dei concerti sono di tutt'altro avviso. Ne parleremo all'interno del nostro spazio di approfondimento Sicilia 24 Focus, in onda subito dopo il TG. Con Luca Ciliberti ci saranno i principali promoter siciliani, Carmelo Costa, Nuccio Laferlide e Giuseppe Rapisarda. Potete scrivere i vostri messaggi WhatsApp al numero 342 745 5005. Un'altra pausa e poi torniamo con la pagina sportiva e i programmi per la prossima stagione del Catania. Ed eccoci al calcio. Da domani, con Pelligra al lavoro in città, il Catania scioglierà i nodi più importanti del periodo, dall'allenatore alla sede del ritiro. Intanto, sotto il profilo strettamente tecnico, si ripartirà dalla difesa. Marco Carli. Con il presidente Pelligra in sede a partire da mercoledì sono svariate le decisioni che verranno prese in vista della prossima Serie C, ma c'è una base per il Catania da cui ripartire che è anche rappresentata da alcuni giocatori. Il DS Laneri, che in queste ore è impegnato in sede per incontrare l'intera squadra, Ferraro e il resto dello staff per questioni più burocratiche e amministrative, l'ha detto più volte, non sarà smantellato l'organico, anche se ovviamente servono importanti innessi sia numericamente che a livello qualitativo per essere protagonisti in Serie C. Sotto il piano tecnico allora da chi si riparte? Come ogni buona costruzione sono importanti le fondamenta. Cominciare dal basso non è mai la scelta sbagliata, dunque dalla difesa, e dietro il Catania le sue certezze ce le ha già. Sono Rapisarda, Cassellini, Lorenzini. Francesco Rapisarda è l'emblema di ciò che serve catanese per dare identità, ma anche dal sicuro rendimento. Più di 3.000 minuti in campo nell'ultima stagione, 6 gol, 7 assist, ma anche esperto nella categoria. A Trieste, 2 stagioni fa, in C ha regalato numeri vicini a quelli di quest'anno, è un probabile titolare anche in futuro. Un altro anno di contratto che chiaramente a norma di regolamento va trasformato in accordo professionistico, ma la volontà è comune: proseguire. Stesso discorso va fatto per Filippo Lorenzini. Anche per lui più di 3.000 minuti in campo, 2 sole gare saltate, una all'ultima stagionale con il Brindisi dopo l'espulsione e la conseguente squalifica di 4 turni nella gara col Sorrento. È mancato il gol, ma non è questo il mestiere di Lorenzini, che ha avuto un rendimento elevato ed è legato alla piazza. Così come Alessio Castellini, classe 2003, che proprio il rossazzurro si è messo in mostra quest'anno, l'uomo che ha giocato di più nella stagione appena conclusa, considerando anche il torneo di Viareggio in cui è stato capitano della rappresentativa di D, condotta fino ai quarti. Ha saltato solo una gara con il Canicattì, quella della promozione, proprio perché era a Viareggio, ma poi ha seguito tutti i festeggiamenti attraverso gli smartphone dei compagni. Un'altra colonna per il futuro a cui potrebbero aggiungersi altri giocatori: Palermo, Rizzo, Sarao, Russotto e forse De Luca. Gente che si porterà dietro gli insegnamenti di quest'anno e il valore della maglia rossa-azzurra da insegnare a chi arriverà. Le scelte dipenderanno anche dal nuovo allenatore, oltre che dal budget. La cifra è importante, ma più che altro serve la programmazione, sapendo di avere anche le fondamenta da cui ripartire. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito. Vi lascio adesso il nostro spazio di approfondimento dedicato appunto alla polemica sul teatro antico di Taormina. Per ora è tutto, buon pomeriggio.